Ma bella a tutti ragazzi. Benvenuti su un nuovo video degli Lantern. Siamo Giovanni. È Renato? Veramente. Boh, così vanno vicende. Siamo qui per spacchettare i nostri premi del Foot Champions. Sì, Abbiamo fatto oro 27. 3. No? 23. Oro 3? Sì, oro 3. Così dice il menù. Ok, partiamo con il primo. Dette anche le carte Champions. Addirittura. Partiamo con il primo player, prick. Vabbè, che stronzate. Flyer. Mamma mia. Vabbè. Oh. Perché tu... No. Vado. Vai. Scelta attenzione fra Ma secondo me Bamba. Bamba. Sarà il nostro gioco. Anche se King è forte. King è forte, sì. King non è Ma male. dove gioca? King gioca nella Premier, quindi non sarebbe per niente male. No. Anzi, forse ci è uscito proprio mal giocatore. Va, posso la Vado? cassetta, ma va. La Gazette continuamente Anche se- è solo in fuorigioco. Bamba. Bamba. OP. Dai, Ronaldo. Cazzo. Andiamo con il secondo? Ronaldo. Andiamo con il secondo? No. Andiamo con il secondo. Ma dai. Attenzione Ronaldo. Bamba. Ancora Bamba. Sabitzer che gioca in Germania, che non è male. Per forza. Sì, anche Bamba non lo voglio. Ma non so dove gioca Bamba. In Francia. Sì, nell'Ille. No, la francese non ce la faremo mai. Mai nella vita la francese. No. Conviene sto Sabitzer qua. Tanto nel dubbio. Anche perché 84. Fanno come a fare panchina. Sicuro. Va bene, pica tu. Oh, però guarda che panchina mica tanto. Se ci facciamo la tedesca, 80 di fisico, 70 di velocità, Ora ci si va 84 via di... dall'attaccante inglese. Vabbè, l'attaccante inglese non pazienza. Non gioca per chi fosse, diciamo, fuori regione. Campania, ovviamente. Ma Ok. dai, non si è capito che la c'è Sabitzer. No, buono, poteva essere anche Vaga- pugliese per il nord, sai, un po' tutto. Va bene napoletano. Vabbè, quindi non male questi primi due giocatori. Oh, sinceramente. State zitto, quando Perché due pacchetti quando ne erano tre? Perché Ok. adesso miracolosamente esce il terzo. Ora sì. Ora va bene. Vai tu col primo pacchetto, Renny. Vai. Luce rossa. Ronaldo. Schifo. Lavagna. Schifo. Non mi fa toccare mai più joystick. Bender. Oh, con il tedesco di prima si può Sì, 68 di velocità terzino. 85 di difesa, secondo me è un ottimo centrale. È solo che non ti fentisi. Sigurdsson. Rugani, Forse Sigurdsson potrebbe volere qualcosa. Goz, Grazie, questa è già la seconda volta che Bolli. esce. Dopo una banda di ciuccia mette sotto guardia. Andiamo con il prossimo pacchetto mega. Ronaldo. No, avanti. Lavagna, attenzione. No. Lavagna. Spagna, Ramos. Iniesta? No. Chi è? Il Ramendi. No, chiaramente no. Altro Madonna, pacchetto bucato. chiaramente. 84, il miglior del giocatore, 84. Chiaramente. Sta rabbia. Piccini. Siamo pronti per l'ultimo pacchetto? Avremo un ultimo pacchetto. Apriamo l'ultimo pacchetto. Tutto per voi, dedicato al prossimo iscritto che non c'è perché una registrazione. Vai. Lavagna, attenzione. Spagna, l'altra volta portiere. De Gea. No, Kepa. Ti sei cagato, Speravo. E niente, Kepa, che forse vale 2k. Forse. Forse. Ciudinim. Forse. Secondo me c'è meglio che Ciudinim e vendiamo un nostro. Secondo me meglio che li vendiamo che tutti e schifo, due. Che schifo. Che schifo. Ragazzi, questo è il Foot Champions. Questi erano i premi. Non giocate a FIFA. Non giocate a FIFA. È stato un piacere. Ci vediamo al prossimo video, lasciate un like e un commento. Dai, Lantern è tutto. Oh.